Ho voglia di bere Nessuno lì? Qualcosa non vuoi Molto razza di merda Forza èci fuori Lo so che sei lì Bastardo anti-rivoluzione Non male Ma ti prenderò Cazzo sarà meglio vedere gli altri Perciò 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 Ma che diavolo Cittadino Un momento Cittadino Cibardo Perciò Perciò Nei Perciò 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 E' la lista di merda! No, non sei abbastanza veloce! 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 No, non sei abbastanza veloce!